Buonasera, di Stefania. Una rondine non fa primavera. Una sola goccia d'acqua non fa un fiume. Un falò solo un barlume. Un filo d'erba non fa un prato. Un solo numero non dà risultato. Un'ara da sola non spicca il volo. Una voce sola non fa un coro. Un passo di danza solo un'emozione. Un miraggio solo un'illusione. Una parola può far male da morire. Una parola sola può far morire d'amore. Un solo passo non va lontano. A me basta un secondo per dire ti amo. Solo per un minuto ho visto volteggiare una rondine nel nostro cielo verso la riviera. Coraggio, amore, è già primavera.